Fructidor 2024 Stefano Carlo Vecoli La spiaggia della Versilia prende vita in una sinfonia di colori e di energia, grazie alla maestria di Stefano Carlo Vecoli, che cattura l'essenza dell'estate in un'opera scoppiettante e gioiosa. I personaggi, ritratti in momenti di pura felicità, animano la scena con i loro giochi spensierati, le partite di palla, la ginnastica sulla sabbia e il relax sotto larghi cappelli che riparano dal sole splendente. Ogni figura è immersa in un'atmosfera di festa e leggerezza, trasmettendo un senso di libertà e divertimento che contagia chi osserva. Sopra di loro, il cielo è un'esplosione di colori e movimento. Un aeroplanino rosso sfreccia nell'azzurro, lasciando dietro di sé sci e di stelle filanti, nastri colorati e coriandoli che danzano nell'aria, aggiungendo una dimensione festosa e dinamica alla composizione. È come se l'artista avesse catturato un momento di festa perenne, dove la gioia si diffonde dal cielo fino al mare. Il mare e la spiaggia sono rappresentati da righe e fasce di colori vibranti, che si fondono e si muovono, creando un effetto ottico che simboleggia le onde che si infrangono e il movimento della sabbia sotto il vento. Queste bande di colore, che si intrecciano con armonia, non solo delineano lo spazio, ma lo rendono vivo, dinamico, in costante mutamento. Con una palette che esplode di tonalità accese e una composizione che gioca con il ritmo e la ripetizione, Stefano riesce a trasportarci in un mondo dove l'allegria è palpabile, dove ogni elemento, dal cielo alla terra, sembra partecipare a una grande celebrazione dell'estate. Questa visione della spiaggia versiliana diventa così non solo una rappresentazione fedele di un luogo, ma un tributo alla gioia di vivere, all'energia contagiosa del sole, del mare e delle vacanze.